Perchè non c'è le mani? E me lo compri? Si, mamma Le mettiamo nella stella No, le mettiamo nella stella E si chiamano nella stella Vediamo, vediamo Vediamo, vediamo Sì, mi sento Lo facciamo a cercare Non vediamo Che fai? Non vediamo Sto? Va bene Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.